Povera musa mia, che hai dunque stamane? I tuoi occhi incavati pullulano di visioni notturne, e vedo riflessi volta a volta sul tuo viso follia ed orrore, freddi e taciturni. Il succubo verdastro ed il folletto rosa, tan versato la paura e l'amore dalle loro urne, l'incubo con pugno dispotico e ribelle, ta' forse annegata in fondo al mitico minturno? Vorrei che esalando profumo di salute, il tuo petto, da pensieri forti, fosse ogni ora frequentato, e che il tuo sangue cristiano scorresse a fiotti ritmici, come i suoni cadenzati delle sillabe antiche, ove regnano volta a volta il padre dei canti, Febo e il grande Pan, Signore delle Messi. Grazie